Mai Fantozzi era riuscito a sfuggire alle sue mostruose iniziative, a cominciare dalla più agghiacciante, l'annuale sfida calcistica fra scapoli e ammogliati. Queste tenzoni si svolgono sempre nel più disastrato dei campetti di periferia. Le formazioni sono sempre molto ridotte, per ritardi, defezioni, proibizioni di madri, spose e medici curanti. Io e te, e tu? Ari! L'ho vista, l'ho vista, eccola lì, eccola lì, ecco qua, no, è un sesso. Sotto, sotto lì, a me per i to. Sì, ragione, passi la palla. A me, chiuda, attento, attento, gol! Ho fatto gol! Ho la sua! Bravo! Abito, abito, fallo, ma... Vai, battete subito, su! Un momento, conta. Il cannoniere, ma che ce l'ha messo? Arbitro, hai due rimbalzi! Che cosa succede? Che cosa succede? Andate sotto, tra! Vai, vai, vai! Attenzio, attenzia, rattravalo! Chiudilo! Corra, venito! Corra, venito! Chiudi! Bravo, bravo! Chiudilo! Non arrivi! Chiudilo! Non arrivi! Non arrivi, venga la parola! Non arrivi! Ma... Angolo, lo batto io, lo batto Forza, muoviti Al punto giusto, qui si scusa L'effetto, eh? Lungo Smarcasti Mia, mia! Ma dove è la palla? L'ha battuta lui Ma l'ha battuta lei, geometra? Sì, l'ho battuta io Ma se dovevo batterla io, dovevo batterla? Eh, ho tentato la sorpresa Via, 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 via Portiere! Dov'è? Cacciatevi io! Cacciatevi io! Cacciatevi io, cacciatevi io Non è stata l'ossa mia Sì, due volte, prima di destra e poi di destra Sì, avvocato, ma lei con l'occhio mi ha fatto capire Che occhi, che occhi, via, non gioco più Ho avuto, me l'ha chiamata, avvocato Non gioco più, via, se ne vada Palla Pasta ragionare Mia, mia Fermatela Veccesimo del primo tempo Cominciano i primi drammatici sintomi di collassi cardiocircolatori E implacabilmente si presenta sul campo di gioco Il nuvolone da impiegati Ogni impiegato ha la sua nuvola personale Sono nuvole maligne che stanno in agguato anche 14 mesi Ma quando vedono che il loro uomo è in ferio, in vacanza Gli piombano sulla testa Scaricandogli addosso tonnellate di pioggia fitta e gelata Bravo Fermi, fermi Bravo Centra Provi a rana Lascialo, atto io Tira, tira Ma è una balla altesima Impregnata d'acqua La le spingo io di testa Sicuro? Sicuro Quando Fantozzi vede San Pietro sulla traversa della porta E segno che la tragedia sta finalmente per finire Non rimbalza, guardi Non rimbalza più Non rimbalza più, eh Sospesa, tutti a casa L'anno scorso vinsero gli ammugliati per tre infarti a due annegati